Oh se ti ho detto cosa vuoi stoccando a me? Ma cosa vuoi fare? Che anguscia! Oh che buono! Non bravo! Ti è qui? Cosa vuoi sempre in giù per spiagge senza museruola che c'è Covid? Oh belino che mossa! Ma dove vuoi? E' una vota che mi serve! Non stai a preoccupare, ho un'incruzione tra un urso e una crava! Ma ti invece ti metti a incrusare con una carotta? Vea? Ma ti manda ieri un po'? Oh si si! Non capi! Non capi! Non capi! Non capi! Non capi! Mi asci! Mi asci! Vengo mi asci! Oh sto calma la sarutte!